Sì. Sono Rui Navalone. Allora, una domanda estremamente interessante secondo me: che cosa è la memoria? Di dove viene la memoria? Che cosa fare della memoria? Per me tutto, assolutamente tutto è registrato. Siamo il prodotto della memoria. Niente esiste fuori della memoria. Allora, per esempio, abbiamo il sentimento che l'abbandono non ci riguarda, non ci è mai successo in tutta la nostra vita di essere abbandonati. Sì, ma può darsi che noi abbiamo abbandonato. E perciò l'abbandono esiste nella nostra vita. Non è un abbandono passivo, subito, è un abbandono attivo, proiettato. Perciò vediamo che a questo punto c'è tutta una sottilezza nel modo in quale la memoria si presenta. Abbiamo un aspetto attivo, un aspetto recettivo della memoria. Dopodiché, che cos'è la nostra memoria personale, individuale? Allora, possiamo pensare che la nostra memoria individuale è composta di tutto ciò che abbiamo vissuto da quando siamo nati. E allora il problema è che chi si ricorda di che cosa ha fatto prima di 6 anni? Ah, io sì, ok? Chi si ricorda di ciò che ha fatto prima di 3 anni? Un po' meno? Ah, io sì. Chi si ricorda da ciò che ha fatto nel ventre della madre? Diventa un po' più raro. Ho personalmente tradotto dallo spagnolo al francese un libro di un ragazzo argentino che si chiama Flavio Capobianco, che ha scritto Vengo del Sole all'età di 8 anni, e in questo libro racconto tutto ciò che ha fatto prima di come ha scelto i genitori, come è sceso progressivamente, come ha vissuto la gestazione nel ventre della sua madre, come ha vissuto la sua nascita, come ha vissuto i 3 primi anni della vita. È un libro magnifico. Flavio l'ho conosciuto, aveva 6 anni, tutto ciò che raccontava era assolutamente giusto, ma capite che è abbastanza raro questo. E la maggior parte dell'umanità non si ricorda proprio di niente. E questa è solo una prima strata della memoria, di quale ci ricordiamo pochissimo. Se pensiamo che quasi tutte le memorie programmate del nostro futuro sono registrate durante i 9 mesi della gestazione, i 3 primi anni della vita. Questo significa che non abbiamo nessun accesso all'origine di tutto ciò che viviamo. Dopo c'è un altro elemento estremamente importante, la rimozione. La rimozione procedura psicologica che fa che tutto ciò che ci disturba lo evacuiamo, non lo vogliamo vedere. E allora quanto del nostro passato realmente viene ricordato. E questo processo della rimozione è estremamente pericoloso, è estremamente pesante. Perché? Perché se pensiamo di aver evacuato tutto ciò che ci avrebbe disturbato, prendo sempre questo esempio dell'abbandono, io mai abbandonato, sì, ma che cosa
ci garantisce che non c'è rimozione di alcuni abbandono che ci hanno fatto tanto soffrire che le abbiamo completamente eliminate. E capite che è fondamentale di lavorare sempre più profondamente sul concetto di memoria. Anche se non ci ricordiamo, lavoriamo per liberarci delle memorie pesanti, perché se per caso queste memorie sono rimosse e che non le aiutiamo a rimontare in superficie, questo va a fare che in una certa età della vita la maggior parte della gente è così suffocato di memorie pesanti e negative, come in un computer che è saturato di memoria, che se non si sa pulire che cosa succede, comincia a disattivare una dopo l'altra le memorie e allora abbiamo qua l'inizio di tutte le procedure di Alzheimer e di degenerazione mentale che sono il risultato dell'incapacità della gente a superare il processo di rimozione. E possiamo dire che tutte queste malattie non sono altro che un processo di rimozione generalizzato. Quando la gente è totalmente stufa di soffrire perché è stato incapace di liberarsi di queste memorie di sofferenze, l'unica soluzione che gli rimane è di cancellare completamente il presente e il futuro e progressivamente bloccare tutta la memoria e non si ricorda di niente. Questo è il risultato del meccanismo progressivo di rimozione. E andando ancora più avanti e più profondamente, non solo abbiamo tutte queste memorie individuali e personali di quali una grande parte ci siamo dimenticati, ma abbiamo in noi le memorie dei nostri genitori che ci hanno trasmesso attraverso il DNA. Come lo dico sempre, il lavoro di base è di perdonare i nostri genitori perché abbiamo il loro DNA e che se abbiamo rabbia, odio, rancore, tristezza, rigetto verso di loro, in realtà ce l'abbiamo verso di noi e ciò che non abbiamo perdonato verso di loro si trasforma in autodistruzione all'interno di noi. Perciò capite che non è la relazione con i genitori e liberarsi delle memorie pesanti dei genitori, anche non è un lavoro neutro, è estremamente importante. Chi può dire che si è liberato totalmente di tutte le memorie dei suoi genitori quando non sappiamo neanche quali sono le nostre memorie? E ci sono qua tutti i segreti di famiglia, di tutto ciò che è stato nascosto da generazione a generazione, che ci è venuto nascosto e che spesso dirige la nostra vita senza che lo sappiamo. Perciò che il processo di, liberazione attraverso la purificazione è una cosa assolutamente fondamentale e essenziale. E risaliamo, abbiamo i nonni, i bisnonni. È molto importante perché i genitori rappresentano il nostro patrimonio fisico, i nonni emozionali, i bisnonni spirituali. Perciò se non puliamo questi tre livelli di memoria, rimaniamo parzialmente o più o meno o molto, non si sa, bloccati a un livello o un altro, ai tre livelli di espressione di questa trilogia. E dopo abbiamo la memoria di tutta la genealogia dell'umanità e prosegue così, e dopo abbiamo la memoria di questo pianeta, e dopo abbiamo la memoria del sistema planetario, e se non puliamo tutto questo non arriveremo mai a recuperare le nostre memorie galattiche che abbiamo anche, perché tutto è memoria, perché abbiamo tutte le memorie dentro di noi, ma ciò che succede è che più le memorie sono pesanti, più prevalgono sulle memorie leggere. Il sole è molto più potente delle nuvole, ma quando ci sono le nuvole davanti non vediamo il sole, anche se le nuvole sono un po' di acqua che non hanno quasi esistenza, e se il sole è molto potente e permanente. Ma vediamo che tutte le creatività
diciamo, effemere in realtà prevalgono sull'essenza e la permanenza delle memorie che nel nostro universo sono le forme della vita. Perciò la vita ha il rispetto della morte, se si può dire, di tutto ciò che va a provocare la morte, e se noi non siamo in grado di pulirci dell'energia di morte, la vita non ci obbligherà mai a rimanere vivi. È così che funziona. Perciò questo in amont, in aval, la trasmissione delle memorie ai nostri discendenti, nel momento della nostra nascita, della loro nascita, ricevono l'integralità delle memorie della loro madre e del loro padre e dovranno lavorare su questo, perché il loro bagaglio genetico è come noi abbiamo il nostro, anche loro avranno il loro. Perciò più lavoriamo su di noi e più apriamo le porte per permettere a loro di accelerare il loro processo di liberazione e di purificazione, ma nessuno può fare il lavoro per gli altri, neanche per i suoi figli. Perciò c'è tutto una trasmissione, e là possiamo fare la differenza fra le memorie acquistate e le memorie innate. Noi lavoriamo su, più ci liberiamo, più liberiamo l'innato, più risaliamo, se volete, progressivamente dalle memorie consapevoli alle memorie inconsapevoli. Perciò più si pulisce, più si va indietro e più liberiamo il nostro inconscio di tutto quello di quale ci siamo dimenticati. Ma nello stesso tempo, e perciò liberiamo tutta la genealogia in amonto verso gli antenati e in avallo verso i discendenti, ma è una parte del lavoro, l'altra parte lo devono fare loro, perché nessuno può liberare gli altri della loro parte di lavoro. Questo non esiste.